Una decisione destinata a far discutere quella presa dal sindaco di Cadoneghe, che ha deciso di non assegnare un camposanto privato alla comunità islamica. Il leghista Marcos Chiesaro ha motivato la sua scelta con una lunga nota nella quale spiega che la libertà di culto va sempre tutelata, ma le scelte pubbliche devono anche rispettare le leggi fondamentali e i principi fondanti dello Stato. I fatti risalgono ancora al 2021, quando l'associazione Shabuz Bangla avanza la richiesta al comune di Cadoneghe per la realizzazione di un cimitero islamico in via Augusta, una proposta che prevede un'area dedicata con ingresso autonomo, spazi per la preparazione delle salme secondo il rito islamico, una sala di preghiera e circa 200 sepolture. Un progetto che il sindaco Chiesaro dice di aver valutato senza pregiudizi e con l'attenzione dovuta a un tema che coinvolge l'assetto del territorio e i principi che regolano la vita pubblica. Tra le motivazioni principali del diniego, la mancanza di chiarezza dei soggetti finanziatori dell'opera e le modalità di copertura economica.